que tu corazón se abra y repite este mantra. Estoy bien, estoy bien, estoy bien. Buongiorno bellezza, io sono Holly Moon e questo è Astrodee, il femminile sotto la luce delle stelle. Esploreremo gli archetipi delle dee greche sotto i riflettori dell'astrologia. Bene, siamo giunte alla terza dea vulnerabile che vi mostro grazie al bellissimo disegno realizzato da Claudia. Vi lascerò qua il suo contatto Instagram. Oltre a essere una cara amica, è una grandissima artista. E volevo farvi vedere l'immagine di Era. Come possiamo notare, è una donna di un'estrema bellezza, fierezza, ed è connessa al segno del Cancro. E raccontiamo un po' chi è questa Era. Era è la regina degli dei, una figura profondamente connessa a questo segno zodiacale, perché come al Cancro lei è connessa alla protezione, alla cura e alla fedeltà, incarnando la devozione, la sicurezza che ne derivano dal ruolo di moglie. Era nella mitologia greca è la dea del matrimonio, una figura di autorità femminile e di protezione del suo caro. La sua presenza appunto evoca immagini di una donna forte, determinata, impegnata a mantenere l'integrità del suo ruolo, nonostante le sfide che incontrerà, e ti assicuro che ne incontrerà. La sua realizzazione personale è strettamente legata al suo ruolo di moglie, alla sua relazione con Zeus, riflettendo una vulnerabilità appunto e una dipendenza emozionale che la rendono umana e complessa. E raccontiamo quindi come è avvenuto l'incontro tra Era e Zeus. Zeus, che era un uomo molto astuto in gamba, aveva già notato queste caratteristiche della dea, questo lato molto compassionevole, di aiutare il prossimo, di poter fornire cure e nutrimento. E quindi cosa fa Zeus per scatenare la compassione di Era? Si trasforma in un uccellino tremante sotto la pioggia battente. Immagina, quando Era lo vede, mossa da questo senso di compassione fortissima, lo prese e lo avvicinò al seno subito per riscaldarlo e cercare di farlo stare meglio. E Zeus ritornò immediatamente nella sua forma divina, approfittando di Era, un po' come sono tutti i miti delle dee vulnerabili. Questo atto simboleggia la vulnerabilità di Era e la sua predisposizione a prendersi cura degli altri, riflettendo la natura emotiva e protettiva del Cancro. Il Cancro appunto ha questo senso di protezione, è il primo segno d'acqua, quello che rappresenta le emozioni, è governato dalla luna, che è il nostro lato interiore. Molte delle qualità di Era le troviamo appunto nel segno del Cancro. E il Cancro, appunto, se guardiamo proprio l'animale che rappresenta questo segno zodiacale, che cos'è? È il granchietto. Il granchio che ha un interno molto morbido e delicato, ma all'esterno troviamo una bella corazza forte e resistente che lo protegga e delle belle chele in grado di poter punzecchiare i nemici. Perché ci tengo a far vedere l'anatomia dell'animale del segno del Cancro? Perché queste sono qualità che si riflettono anche in Era, ovvero qual è la sfida che deve superare Era in questo ruolo di moglie con Zeus? Beh, si potrebbe dire che Zeus non si è presentato come l'uomo ideale e non resterà neanche tale durante la relazione. Si innamorò di Era e cosa succede? Vanno in viaggio di nozze e pare che questo viaggio di nozze sia stato così bello che Zeus l'abbia fatto durare 300 anni.
idilliaco, bellissimo per una donna che sente dentro di sé il ruolo di moglie fortemente caratterizzante per la sua persona. Però, una volta finita la luna di miele, Zeus tornò esattamente lo stesso uomo di prima. Continuò a sedurre donne, continuò a ingannare donne per poterle sedurre e continuò a prenderle con la forza e il raggiro. Tutto questo non fece del bene all'autostima della giovane Era, anzi, la mandò in profonda crisi. Cosa fece Era per poter far sentire il suo dolore, per poter restare fedele al suo ruolo, rispettando prima di tutto se stessa? Non ce la fece. Invece si lasciò sopraffare da sentimenti di odio e vendetta. E verso questo odio e questa vendetta, verso chi vennero indirizzati? Verso Zeus, fautore di questi gesti non piacevoli, o verso le donne vittime che vennero prese di mira dal potente Zeus? Era sfogherà tutta la sua gelosia, tutta la sua rabbia, tutta la sua voglia di vendetta sulle donne che Zeus ha conquistato. E non solo sulle donne, anche sui loro figli. Perché ricordiamoci che era conosciuta dai greci come una grandissima dea determinata, rispettata per il nutrimento, per il suo modo di sostenere il prossimo, ma è conosciuta anche per la sua grandissima ferocia nella vendetta. Sono tantissimi gli aneddoti nel quale si raccontano le terribili gesta. Piuttosto che affrontare direttamente Zeus, Era dirige la sua rabbia verso coloro che considera una minaccia, manifestando il lato oscuro della sua natura protettiva. La sensibilità e la profondità emotiva del cancro possono portare a comportamenti passivo-aggressivi e alla tendenza a trattenere rancore, riflettendo così la complessità dell'archetipo di Era. Era commette degli oltraggiosi crimini contro le donne e i figli delle amanti di Zeus, fino a che a un certo punto, completamente compromessa da tutte le forti mancanze di rispetto subite da Zeus, decide a un certo punto di ritirarsi in cima a una montagna, la stessa montagna che frequentava quando era una ragazza giovane e ancora single, e decide di rifugiarsi lì, lontana da Zeus, lontana dai pettegolezzi, dai commenti. Finalmente Era trova l'opportunità per poter star bene da sola con se stessa. Zeus, d'altro canto, allo stesso tempo, continua la sua vita serenamente. Continua a manipolare altre donne, continua ad abusarne fisicamente, ma tutto tace. Era continua ad essere disinteressata, non ha più intenzione di tornare con Zeus. Diciamo che a Zeus questa cosa non va tanto bene, All'inizio poteva essere qualcosa di vantaggioso, non avere più Era che stesse lì ogni volta ad arrabbiarsi, a creare delle stragi. Però fondamentalmente Zeus continua a conquistare queste donne in giro, ma è profondamente legato alla cara Era. E cosa succede quindi? Non sapendo più quale carta giocarsi, Zeus decide di fare uno scherzo alla giovane Era. Decide di dichiarare che si sposerà, che avverrà un matrimonio. Ovviamente Era, quando viene a sapere del matrimonio, non riesce più a resistere e quindi decide di andare nell'Olimpo a verificare lei stessa con quale persona si stesse per sposare Zeus, perché ricordiamoci, quello che vale e che conta per Era è il suo ruolo di moglie, quindi lei è la sola che può restare moglie di Zeus, non è in grado di accettare che lui possa sposarsi con un'altra donna. Decide di raggiungerlo e verificare lei stessa con chi si stia sposando.
E indovinate un po', giunta al luogo delle nozze, che cosa trova Era? Zeus aveva architettato un bello scherzetto e aveva finto il suo matrimonio e la sposa era una statua. Era, quando si rende conto che la sposa sarebbe stata una statua, scoppia a ridere di gioia e prende la bricconata del marito come un modo di voler chiedere scusa e torna a stare con Zeus. E questo ritorno di Era, per verificare, per salvaguardare il suo ruolo di moglie, si riflette molto bene con la connessione del segno del cancro, perché anche il cancro è un segno che tiene a difendere il suo status di protezione e nutrimento all'interno della famiglia e non ha piacere di essere spodestato da questo ruolo. Quindi cosa possiamo intuire da questo archetipo? Che Era trova la sua realizzazione nel ruolo di moglie, un ruolo che la rende vulnerabile e dipendente emotivamente da Zeus. Questo archetipo della moglie è centrale nella sua identità e il suo bisogno di sicurezza e stabilità è profondamente radicato. La sua vulnerabilità emerge quando si confronta con i tradimenti di Zeus, costringendola a navigare tra il desiderio di mantenere la sua posizione e la necessità di proteggere se stessa, come appunto quando ha deciso di andare sulla montagna. Quindi cosa possiamo fare per aiutare questo archetipo dentro di noi a vivere serenamente le nostre relazioni, il nostro ruolo di mogli, senza farci pervadere da sentimenti di possessività e gelosia e soprattutto senza farla sfociare in questa vendetta cieca e molto violenta. Intanto Era nel segno del cancro ci offre una preziosa opportunità di crescita, perché gelosia, vendetta e controllo sono manifestazioni di emozioni represse e bisogni insoddisfatti. Questi comportamenti ci invitano a riflettere su come gestiamo le emozioni e le nostre relazioni. Il viaggio di Era ci incoraggia a esplorare le nostre emozioni, a trovare il coraggio e affrontare le nostre ombre, celebrando così la nostra capacità di amare e proteggere. Questo percorso di consapevolezza ci permette di vivere in modo più autentico e armonioso, migliorando così le nostre relazioni e il nostro benessere emotivo. E questa è la nostra Era, archetipo moglie, dea vulnerabile, la sua prima parte. Vedremo la prossima volta il secondo aspetto di questa dea. E come possiamo però celebrare e offrire uno sbocco, un'opportunità al lato luce di questa dea, di questo archetipo? Se abbiamo riscontrato che il suo lato ombra è questo fuoco che nasce, cresce, che fa venire voglia di vendetta cieca e violenta verso le altre donne, i figli. Come possiamo trasformarla in luce, questa energia, questo calore, questa violenza? Possiamo farlo traendo una lezione dal mito, perché c'è un altro aneddoto molto interessante su Era. Efesto, il dio del fuoco e della metallurgia, nacque proprio da Era e secondo alcune versioni del mito, senza il controllo di Zeus. Era, appunto, gelosa del fatto che Zeus fosse stato in grado di generare Atena tutto da solo, decise allora di dar vita anche a lei un figlio tutto suo solo e lo chiamò appunto Efesto. Però la dea Era non era appunto Zeus. Mentre Zeus riuscì a dare alla luce una figlia perfetta, parleremo di Atena, dea molto interessante, Era fece nascere un bambino storpio e deforme e vergognandosi così tanto di lui, Era lo gettò giù dall'Olimpo
Cadde per 9 giorni e 9 notti, finendo nel mare, dove fu salvato e allevato da una ninfa marina. Efesto crebbe e divenne un abile artigiano. Anche lui, simile a sua madre, crebbe cercando la vendetta, per essere appunto stato rifiutato da sua madre. Creò un trono magico d'oro che inviò a Era come dono. Quando Era però si sedette sul trono, rimase intrappolata, senza potersi liberare. Gli altri dei supplicarono Efesto di tornare sull'Olimpo per liberarlo, ma lui si rifiutò, dichiarando di non avere una madre. Solo grazie a Dioniso, che lo ubriacò, Efesto fu riportato sull'Olimpo e così accettò di liberare Era in cambio della mano di Afrodite. Però, anche qua, Efesto è proprio figlio di Era. Decide di sposarsi con Afrodite. Tra l'altro Efesto è stato l'unico marito di Afrodite, ma anche qui ne parleremo più avanti, quando parleremo di Afrodite. E Efesto subì molti tradimenti da parte di Afrodite. Tuttavia, Efesto riuscì a trasformare il suo dolore in creatività. Lui, dall'interno del vulcano, poteva così continuare a creare oggetti, continuava a sviluppare la sua arte di creazione. Infatti la Bollen suggerisce proprio alle donne che incarnano l'archetipo della dea Era, ruolo moglie, di lavorare con le mani, possibilmente con della creta, del DAS, ma dare libero sfogo alla propria creatività manuale, sentire la creazione avvenire grazie a lei. Può essere anche tramite la pittura, il disegno, la scrittura, qualsiasi tipo di espressione artistica ci faccia sentire più connesse all'accettare le nostre emozioni e la possibilità di trasformarle. Come Efesto è importante riconoscere e accettare le proprie emozioni di gelosia e risentimento. Questo è il primo passo per poterle trasformare in qualcosa di positivo. Invece di lasciarsi consumare dalla gelosia, Efesto utilizza la sua abilità artigianale per creare qualcosa di straordinario. Possiamo canalizzare le nostre emozioni in attività creative e costruttive. Il mito di Efesto, con la sua complessità e le sue lezioni, ci offre una profonda riflessione su come affrontare la gelosia e il rifiuto. Utilizzando questi miti possiamo imparare a riconoscere le nostre emozioni, trasformarle in qualcosa di positivo e costruire relazioni basate sulla comprensione e la fiducia reciproca. Care donne, amiche, sorelle, questo è un invito a esplorare ciascuna di noi quelli che sono le relazioni con il nostro archetipo Era e il segno zodiacale del Cancro. Ci offrono una profonda possibilità, rispecchiarci negli archetipi, di poter fare autoindagine, esplorare ed esprimere quello che proviamo. Il lavoro di accettazione e trasformazione è possibile e io sento che con l'unione, con l'ascolto di ognuna di noi possiamo farci del bene. Io spero tanto che questo percorso vi stia illuminando come sta facendo a me e che vi dia delle belle opportunità e delle belle possibilità per conoscervi meglio, stare sempre più a proprio agio con noi stesse. Io ti abbraccio e ci vediamo al prossimo episodio. Grazie. Estoy bien. Aquí el cielo se funde.